Buongiorno, sono Wino Vallone, vorrei rispondere a una domanda riguardando più o meno il pensiero umano, che cosa rappresenta, quali sono le sue forze e le sue limitazioni. Allora, dicevo che uno dei scopi, diciamo, del lavoro su se stesso è di recuperare il bambino interiore, perché questo bambino è capace di vivere in un mondo parallelo, dove non esiste più il tempo, non esiste più lo spazio. In più sapete che fino all'età di 6 anni i bambini non possono leggere l'ora, per esempio, perché non hanno il concetto del tempo. Il tempo non è ancora svegliato in loro. E allora, perciò che a 6 anni c'era l'età di ragione, dove si può cominciare, il bambino, ci sono varie tappe della crescita. Una tappa fondamentale è il linguaggio, e l'altra tappa, diciamo, che è stato portato in luce dalla psicanalisi, è l'età di ragione, in quale diciamo che il bambino comincia a percepire perfettamente il mondo esteriore, e là si dice che una volta che ha percepito l'esistenza del mondo esteriore con le sue varie facce, può cominciare a diventare attiva nel processo, diciamo, di imprendimento, di imparare. Ma più andiamo verso l'inizio della vita, più esiste solo un mondo unitario, un mondo dove il pensiero non è presente, un mondo dove il bambino è letteralmente fuso con l'ambiente, e in questo momento il pensiero non è attivo. E il bambino non pensa, percepisce. È perciò che si dice che l'esempio, il motore fondamentale, percepisce e imita. Allora, come possiamo definire questo modo particolare che ha il bambino di percepire il mondo, e che non è un modo mentale? È una percezione, se volete, è una percezione immediata e permanente del mondo. Il tempo non esiste, perciò che è così facile per il bambino di immersi completamente in un gioco e qualcosa che fa, e dimenticarsi letteralmente del tempo. E l'adulto sa quando ha scoperto la sua vocazione, perché quando letteralmente ha scoperto la sua vocazione e che la vive, si dimentica completamente del tempo mentre sta facendo una cosa. Perciò ha recuperato lo stato di coscienza del bambino e questa capacità di immersione. Allora, perciò che diventi con un bambino, entrerai nel regno di Dio, quando recuperi il bambino in te, hai questa capacità di uscire letteralmente del tempo e di fare immersione totale e assoluta in ciò che ti piace e di viverlo completamente. Allora, una volta che l'adulto ha recuperato il suo bambino interiore, si può dire che ha accesso a un strumento che è stato chiamato, diciamo, particolarmente da Sciorbindo e Mer, è stato chiamato il supramentale. Allora, la mente umana ha per scopo di farci capire le lezioni della vita e di prevedere il futuro, ma gli umani lo usano per colpabilizzarsi del passato e preoccuparsi del futuro. Più ci preoccupiamo del futuro, più mesusiamo, cioè usiamo in un modo sbagliato di questo strumento.
E allora il sopramentale è il nome che è stato dato a una forma di funzionamento psichico in quale non siamo più tirannizzati dalla nostra mente, ma dove il nostro pensiero obbedisce al nostro organismo intero e obbedisce, e perciò dove la coscienza mentale viene superata dalla coscienza cellulare. Perciò che tutto, assolutamente tutto, passa dalla cellularizzazione della coscienza. Scendere nella cellula, condividere con la cellula, comunicare con la cellula, convincere la cellula di lavorare con noi. Questo è assolutamente basilare. E a questo punto il supramentale Mer lo descrive dice che in 1914, diciamo che lei ha tutto un cammino prealabile dove ha fatto molta esperienza esoteriche, spirituale, ha già tutto un cammino dietro di lei, anche se è ancora giovane. Il suo marito è un diplomato francese che è nominato a Tokyo durante la prima guerra mondiale dal governo francese, e passano da Pondichéry, che è anche francese, sul loro cammino in nave a questa epoca verso il Giappone, e il suo marito ha già visitato Sri Aurobindo a Pondichéry. Lei sa chi è, diciamo, e quando arrivano da Sri Aurobindo lei lascia i due uomini parlare e lei si viene sedere ai piedi di Sri Aurobindo e la dice che a questo momento entra in uno stato di coscienza indescrittibile dove non esiste più il pensiero, solo esiste il canto delle cellule, il benessere, questa meravigliosa, indescrittibile sensazione di essere immerso nel tutto, che il tutto canta all'interno di noi. E allora dove la nostra mente ha letteralmente perso tutto il suo potere, che è un potere di morte. È importante capire che la mente, come l'usiamo, tutto il tempo preoccupandoci per delle cose spesso assurde, è il principale fattore della nostra morte, perché letteralmente ci mangiuca, non so come si direbbe, ci inghiotisce la forza. La mente è il nostro grande nemico e siamo in una società che l'ha messo su un piedestale. E perciò che una società mentalizzata è una società che parla esclusivamente della morte. Prendete la televisione, la radio, i giornali, qualsiasi tipo di informazione parlano esclusivamente della morte, la morte, la morte. Sappiamo adesso chi si è fatto male a un dito dall'altra parte della pianeta, talmente siamo arrivati a un momento di pazzia estrema e la mente distrugge tutto ciò che ha creato, perché non è lo scopo dell'evoluzione. La mente è un passaggio. E allora è molto importante saperlo e capire che lo scopo non è di diventare sempre più mentale, al contrario è di diventare sempre liberato di questa forza mentale e di rimpiazzarlo dal canto cellulare, e perciò che il cammino del cuore è molto più potente che il cammino della mente.
Tutto buon lavoro a tutti e giustamente di nuovo nei corsi di meditazione Merkaba Matrimondir uno dei scopi è progressivamente di arrivare a questo. È bellissimo di vivere questa esperienza di libertà della mente.